Ciao a tutti! Benvenuti sul mio canale, Stelle Turche Rivelate. Tutti i dettagli sono nel mio video. Se vi piace, lasciate un like e iscrivetevi al canale. Potete sostenermi ancora di più cliccando sul pulsante unisciti qui sotto. Grazie, e guardiamo insieme il mio video. Negli ultimi giorni, il nome di Gupse Özay ha fatto il giro della Turchia e dell'Europa. La celebre attrice e sceneggiatrice, amata per la sua sincerità e per il suo tatto, ha spiazzato il pubblico con una confessione intima che ha cambiato il modo in cui i fan guardano alla storia tra Can Yaman e Demet Özdemir, una delle coppie più seguite e discusse del panorama dello showbiz turco. Durante una recente intervista, Gupse ha rivelato un dettaglio che in pochi si aspettavano di sentire. Ha assistito in prima persona al dolore che Can ha attraversato dopo la rottura con Demet, un periodo che lei ha definito tra i più cupi e vulnerabili della sua vita. Le sue parole, dense di empatia e schiettezza, hanno commosso il pubblico e riaperto un capitolo sentimentale che molti consideravano ormai chiuso. Con voce calma ma ferma, Özay ha raccontato che quel momento ha segnato una svolta nella sua amicizia con Yaman. Can ha sofferto più di quanto la gente immagini. Ha un lato profondissimo, molto umano, che non tutti conoscono. Ha vissuto una tempesta silenziosa, ed è stato impossibile restargli distante, ha confidato. Ma la rivelazione non si è fermata lì. Özay è andata oltre e ha ammesso qualcosa che finora nessuno aveva detto apertamente. È stata lei, con discrezione, a favorire il riavvicinamento della coppia. Con un gesto che molti hanno definito decisivo, Gupse ha affermato che il suo intervento ha contribuito a curare ferite e a ricucire il filo tra i due attori. A volte basta una parola sincera o un piccolo gesto per cambiare il corso di una storia. Ho solo cercato di fare ciò che sentivo giusto, ha dichiarato. I tabloid non hanno tardato a reagire. Portali di notizie, riviste di intrattenimento e programmi televisivi hanno dedicato ore di analisi a quella che già chiamano la confessione più umana di Gupse Özay. Sui social, i commenti si sono riempiti di ammirazione. Non tutti hanno il coraggio di parlare col cuore, ha scritto un utente. Mentre altri hanno sottolineato la sua empatia con frasi come Gupse è l'esempio di un'amica vera. L'attrice, lontana da qualunque ricerca di protagonismo, ha parlato con serenità e umiltà. Ha ribadito di non aver mai voluto intromettersi, ma solo tendere la mano a chi stava attraversando un vortice emotivo. Ho visto come il dolore stava consumando Can, ha detto. Serviva qualcuno che ricordasse loro ciò che conta davvero. Le separazioni non sempre sono una fine, a volte sono pause necessarie per capire cosa si prova. Le sue parole, oltre a commuovere, hanno gettato luce sul percorso emotivo di Can Yaman dopo l'addio a Demet Özdemir. Nei mesi seguiti alla separazione, l'attore è rimasto riservato, ma chi gli stava vicino sapeva che la ferita era profonda. Con la sua sensibilità, Gupse ha spiegato che l'amico ha vissuto giorni di solitudine e confusione. Non potevo far finta di niente, ha aggiunto. Era evidente che la amava ancora, anche se non lo diceva ad alta voce. La parte più sorprendente della sua confessione è arrivata quando ha riconosciuto di averli aiutati a ritrovarsi con gesti semplici ma pensati. Secondo fonti vicine, Özay ha fatto da mediatrice, ascoltando i due separatamente e cercando il momento giusto per riaprire il dialogo. Non si trattava di mettere bocca, ha spiegato, ma di ricordare loro ciò che li univa. A volte l'amicizia è il ponte che ricostruisce un amore smarrito. Queste parole hanno risuonato ovunque. I fan della coppia hanno reagito con emozione. Senza Gupse, forse Can e Demet non si sarebbero mai ritrovati, ha scritto qualcuno. Altri hanno riflettuto sull'importanza di avere persone così nella propria vita. È raro trovare amici che restano quando tutto crolla. Nel frattempo, Demet Özdemir ha preferito restare discreta. Pur senza dichiarazioni dirette, molti hanno interpretato alcuni suoi post recenti come segnali di una nuova fase, frasi sulla speranza. Le seconde possibilità e la maturità emotiva hanno alimentato la curiosità dei fan. Dal canto suo, Can Yaman non ha confermato né smentito le parole di Özay, ma i gesti parlano. I due sono tornati a farsi vedere insieme in più occasioni, con quella complicità che sembrava svanita. I fotografi hanno catturato sorrisi, sguardi d'intesa e un'aria di serenità che ha riacceso l'interesse dei media. Nel mezzo, Gupse è diventata una voce chiave. Il suo modo di parlare d'amore e amicizia, con autenticità, ha acceso un dibattito sul ruolo dell'empatia nelle relazioni moderne. I legami umani non sono possesso, ma compagnia, ha affermato durante l'intervista.
A volte non siamo i protagonisti nella storia di qualcun altro, ma possiamo essere quelli che ricordano come tutto è iniziato. Questa frase è stata condivisa migliaia di volte e discussa in televisione. I commentatori l'hanno definita un esempio di maturità emotiva e saggezza interpersonale. La verità è che le parole di Ozai non rivelano solo una storia d'amore, ma una lezione su amicizia, sostegno e capacità di guarire. In molti hanno concordato che il suo intervento dimostra che, in un mondo di apparenze e pettegolezzi, i legami autentici esistono ancora. Nelle ultime ore, le piattaforme digitali si sono riempite di messaggi di stima per Gupse Ozai. Su Twitter è diventata virale la frase "Thank you Gupse", e centinaia di utenti hanno espresso gratitudine per la sua sincerità. Su Instagram, i suoi post sono stati sommersi di commenti come "La tua empatia ispira", "Grazie perché l'amore vero ha bisogno di alleati", "Sei il cuore silenzioso dietro una storia bellissima". Dietro questa ondata, però, si nasconde qualcosa di più profondo. Il pubblico non è attratto solo dal romance tra Khan e Dimet, ma anche dal modo in cui Gupse li ha avvicinati con sensibilità. La sua confessione mostra che i legami invisibili, comprensione, affetto e la parola giusta al momento giusto, possono cambiare il corso delle cose. E, come sottolineano gli analisti dei rotocalchi, questa vicenda parla non solo d'amore, ma di umanità. Mentre molti scelgono di farsi da parte quando scoppiano i conflitti, Gupse ha deciso di esserci, ricordando che a volte la vera amicizia significa intervenire quando gli altri non riescono. Per ora, il futuro per Can Yaman e Dimet Özdemir sembra più luminoso che mai. Le voci su nuovi progetti insieme, apparizioni pubbliche e viaggi condivisi alimentano le speranze dei fan che sognano di vederli di nuovo uniti. Persone vicine parlano di telefonate lunghe ore, di confronti sinceri, di promesse di darsi il tempo necessario. Chi li ha incrociati in queste settimane racconta di un equilibrio diverso, meno clamore, più sguardi che dicono tutto, piccoli rituali di complicità. Khan, descritto come impulsivo e magnetico, pare aver trovato un ritmo più calmo. Dimet, sensibile ma determinata, avrebbe scelto di parlare quando serve e tacere quando è il silenzio a custodire ciò che conta. In questo nuovo capitolo, hanno ridisegnato i confini, niente corse, niente pose forzate, niente conferenze improvvisate. Se appaiono, lo fanno senza esagerazioni. E quando non si mostrano, lasciano che la discrezione faccia il suo lavoro. Alcune fonti raccontano di come Gupse abbia proposto un incontro in un luogo neutro, un caffè tranquillo, tavolo in fondo, luci basse. Prima ha parlato con Khan, poi con Dimet, e quando ha sentito che l'aria era pronta, ha organizzato il faccia a faccia. È stata lei a rompere il ghiaccio con la frase giusta, non per riaprire ferite, ma per capire se il dolore ha ancora qualcosa da insegnare. Quella sera, dicono, le parole sono arrivate senza grida. Hanno ripercorso incomprensioni lasciate a metà, messaggi letti troppo in fretta, impegni che li hanno messi ai lati opposti del mondo. Eppure, sotto la stanchezza, è emerso un filo comune, la memoria dei giorni belli, ciò che li aveva fatti riconoscere all'inizio. C'è chi giura che a un certo punto Dimet abbia appoggiato la mano sul tavolo, non per chiedere promesse, ma per dichiarare un confine, niente illusioni, solo la verità. Khan, che altrove appare invincibile, pare abbia annuito in silenzio. Un gesto misurato, come chi non vuole più correre, ma camminare al passo dell'altro. Da quella notte, la possibilità di un ritorno non è stata più un'ipotesi da gossip, ma un sentiero da esplorare con cautela. Così, quando i paparazzi li hanno immortalati all'uscita di una galleria d'arte, i sorrisi non sembravano forzati. C'era una luce che non si improvvisa. Hanno chiacchierato con calma, hanno salutato con discrezione. Nulla di plateale, tutto molto loro. Intanto, Gupse ha continuato a parlare del valore dell'ascolto. Le persone cercano risposte veloci, ma i sentimenti hanno il loro tempo, ha detto in un'altra intervista. Il pubblico, colpito dalla sua lucidità, ha iniziato a chiedersi quanto spesso, nella nostra vita, serva qualcuno che ricordi ciò che temiamo di dimenticare, che l'amore è anche pazienza, che il dolore non è un nemico ma un messaggero, che l'orgoglio, se lasciato solo, costruisce muri. La sua figura è diventata quella dell'amica che non accende i riflettori su di sé, ma avvicina la luce su ciò che realmente conta. E poi c'è la parte che nessuno vede, gli attimi lontani dalle telecamere, le chiamate a tarda sera, i messaggi senza punti esclamativi, i silenzi condivisi davanti a un tramonto di Istanbul. Khan che torna ad allenarsi con più costanza, non per scappare dai pensieri,
ma per incontrarli a muscoli caldi. Dimet che ricomincia a scrivere appunti in un quaderno, parole che non finiscono online, pensieri che restano suoi. Sono indizi piccoli ma eloquenti. Non servono proclami quando la verità scorre sotto traccia. E i fan, che hanno imparato a leggere tra le righe, si sono scoperti più maturi nel sostegno, meno urla, più rispetto. Non tutti, certo, ma abbastanza da cambiare il clima. Gli esperti di spettacolo parlano di una svolta anche professionale. Un nuovo progetto congiunto aleggia nell'aria, forse una campagna, forse una sceneggiatura. Nulla di confermato, tutto plausibile. Perché quando due persone ritrovano un ritmo comune nella vita, è naturale che la sintonia traspaia anche sul set. E qui si torna a Goops, al suo filo rosso. Non è stato un colpo di scena, ma una cura quotidiana di gesti minimi. Un consiglio dato senza imporre, un invito a ricordare, una pausa al momento giusto. Non sono una guaritrice di cuori a sorriso, ma a volte basta sedersi accanto a chi non ha più voce per chiamare ciò che prova. Oggi, guardandoli da lontano, si ha la sensazione che Khan e Dimet abbiano imparato a non combattere il passato, ma a dialogare con esso. Non cercano di cancellare ciò che è stato, provano a farne esperienza. E questo, forse, è il vero motivo per cui la loro storia continua a parlare a tanti, perché non promette perfezione, ma verità. Non offre l'illusione di una felicità ininterrotta, ma la possibilità concreta di ricominciare con più consapevolezza. È una lezione che vale per tutti, e che oggi, grazie alla sincerità di Gupsi Ozai, è uscita dalle mura di una casa per diventare un racconto condiviso. Da qui in avanti, nessuno sa come andrà. Forse arriverà un annuncio, forse preferiranno custodire il loro cammino lontano dai riflettori. L'importante, per ora, è che abbiano ritrovato un linguaggio comune. E che noi, spettatori appassionati, abbiamo ricevuto un promemoria potente. Le storie che resistono non sono quelle che non si spezzano, ma quelle che sanno ritrovarsi. A Stelle Turche Rivelate seguirò ogni dettaglio di questa vicenda che intreccia emozione, lealtà e seconde possibilità. Che ne pensate, cari spettatori? Credete che l'amore tra Can Yaman e Dimet Özdemir sia rinato anche grazie all'intervento di Gupse Ozai? O pensate che sia stato il destino a concedere loro un'altra occasione? Scrivetemi nei commenti, voglio leggervi. E ricordate, se vi appassionano queste storie piene di emozioni vere e di retroscena del mondo dello spettacolo turco, iscrivetevi a Stelle Turche Rivelate, attivate la campanella e, se volete sostenere ancora di più il nostro lavoro, premete il tasto Unisciti per accedere ai contenuti esclusivi e supportare direttamente il canale. Grazie per aver visto il mio video. Ci vediamo al prossimo. Abbiate cura di voi, e a presto!